E' tornato a manco l'Ere Strange, figurati, già, non lo guardate, let's go, I'm hyped, oh sì, questa pre-drop, cioè questa pre-lift, scusatemi, C'è tutto questo, è bello, è molto, tu mi hai detto, what is this, oh, che figo, c'è anche il punto di ripresa lì, Va fatto come per il Bob E' tutto da head chopper qui Madonna Madonna Molto carino Skinna di brutto Molto carino Ma questo tizio qua sembra bellissimo Vero? Vero